Musica Il vino non è volito, il vino non è costruito! Cia! Portami! Sarà una partita infinita Mi dà il cuore, per favore? Grazie. Domanda? Domanda? La curva dell'intere, la sud e la nord, la nord verde o la sud rosa? La nord verde, la nord verde! La nord! Il richievo è più veloci, ma abbiamo i più forti, vinceremo! I festeggiati dei tre canagli perdenti! Un altro video! 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Non perdono, mandati! Non perdono! Non perdono, Napoli! 47, 30! Vai, matatò! Vai, matatò! Vai, matatò! Una, due, una, due, matatò! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 Cavani gioca anche nel Francia-Brasile-Argentino-Uruguay. E l'Uruguay. I più veloci richieva ancora. Bravi. Siamo alla fine ormai, mancano poche domande e abbiamo terminato. Sì. Questa è la finale. Mettetevi più in là così riesco a riprendervi meglio, grazie. Mettetevi più in là. Mettetevi più in là. Secondo me la madre sta ancora in carcere ormai. Che cosa? Ti dicevi che sono le ragazze che hanno bisogno di rispettare un problema. È buono. Meglio che sta in carcere. C'è un anno di tempo che lo impari bene. Lui è fortunato. Voi no. Voi la dovete studiare subito. Allora, veloce. Tre, quattro. Che, scusami. Chi ha la madre alcoolizzata, tossicodipendenti, prostitute. Allora, facciamo una cosa. I figli dei drogati li mettiamo a sinistra. I figli dei reati contro il patrimonio, le rapine, tutte le altre cose. A destra, veloce. Dai. Che poi facciamo la partita di pallone. Drogati contro i ladri. No, ragazzi, sto scherzando. È solo per riconoscervi meglio. A lei, a lei. Dai. Dai. Tre, quattro. Domanda. Il titolo corretto è? Cado dalle nubi. Che bella giornata. Angela o nessuno delle tre? Cado dalle nubi. E vinceremo i più veloci questa volta. Bravi. Altro video, altra corsa. Siamo alla quinta, ne mancano quattro, abbiamo finito. Siamo alla quinta, ne mancano quattro, abbiamo finito. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Ma cantiamo tutti, lo sapete? No. No, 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 no. Guarda, guarda, in campo c'è una nuova giocatrice. Mila, il suo nome è il talento ha per te. La nel pubblico Come batte? Batte, batte Forte, forte Tutti da un ritornello almeno Oh Ti sono bloccato a Mila e Sciro La domanda è questa Il nome del fratellino di Mila è Nami Azuki, Daisaku Azuki, Tajima Azuki o Sanya Azuki? Sanya Azuki! Sanya Azuki! Gravi! Vinceremo! Musica! Ma è tutti? Cantatela! Domanda? Domanda? Anzi, ve lo fate il balletto? Musica! Vai con la nossa, vai! Vai, mettetemi qua e fatemi il balletto Vai con la nossa, vai! Ma adesso la domanda I calciatori che ballano questo tormentone sono Trevez, Zanetti, Cambiasso Pato, Robigno, Neymar Montarito, Sedro Foruni, Ronaldo e Messi Pato, Robigno, Neymar Il trio brasiliano Il richiamo Bravi! Siamo alla fine Siamo alla fine? Va, boys! Va, boys! Va, boys! Va, boys! Via! È un cantante, sono tutti cantanti Pitbull, Eminem, J-Ax, Fabri Fibra Chi è? Chi è? Fabri Fibra! Vinceremo! E le tre canaglie, complimenti! Si sono riprese le tre canaglie Penultima domanda, attenzione Verbo correre Passato remoto Terza persona Singolare Qual è? Egli correrà Noi corremmo Tu corri E gli corse Ma mi stai Me la sbagliando Intanto E gli corse Tre canaglie Se me la sbaglio Questa Le tre canaglie È vero Non potevano saperla Tutti i complimenti Fatevi un grosso applauso Che l'avete indovinato A tutti quanti Gravi Attenzione che dovrebbe essere L'ultima domanda Il penultimo video E poi C'era ancora uno Abbiamo terminato Potete andare a mangiare la torta Aprire i regali Richiudere il prete Eppure Fare quello che è Come ti dono? Che si riguardi? Già minacci La conoscete? Tario nella notte Va se lo incontri Gran paura Fa Il sopporto Alla maschera Tigre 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 Misteriosa La sua identità E' un segreto Che ne soluta Chi nasconde Quella maschera Tigre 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 Vai cuoritornello Tutti vai E' un uomo Dile Che lotta contro il mare Non batte solo La malvagità Non ha paura Si batte con culore Tigre Oh tigre Buonanotte E' arrivato all'ultimo E' l'ultimo Il vero nome dell'uomo tigre giapponese Taiga Masuku Namiga Masuka Ini Yokono Naigo Sakuri Taiga Masuku I più forti Vincerebbe Richievo Ma Classifica finale All'ultimo posto I più forti Saliamo A quinto I perdenti Saliamo Vai Oh Oh Cacciami la barra Le tre canaglie Aspetta Terzo posto Vai Go Vai I festeggiati Vince Scaccia una volta sola Vince questa puntata Ta da Chi è che resta? Il Il Venite qua vicino a me Potete spegnere il pulsantiere se volete No Le leghe queste Allora ragazzi Dopo che c'è il vincitore Vi dite ciao Giovanni Ve lo fate un ciao Giovanni Tutti quanti Oh Vai Oh Vince la puntata Schiaccia la barra Vinceremo Vinceremo Ve lo saluti Giovanni Ciao Giovanni Ancora vai vai Ciao Giovanni Tagliatevi la torta Scartate i regali Non tirate le mine qua dentro Perché se no si spacca qualcosa Eh L'hai spento Il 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 Ev Il Il Grazie a tutti.